sinistra 1 leva c'è quanto, sinistra 4 c'è quanto, al plus porto, sinistra 2 su ferrano, addosso subito stampa, sinistra 3 in sinistra 2, su Favè 30, all'albero, destra 3, su Erba poi su Favè 30, destra 2, su Erba in sinistra 2, scivola troppo e destra 2, su Favè, 50 destra 2, torna subito e sinistra 2, su Erba e destra, sinistra 3, starrato e tornandone, sinistro e tornandone, destro e sinistra, destra 3 e gomme, sinistra 3 e destra 3, su asfalto e sinistra 3, su pista e destra 4 sali destra, sinistra 3 50, sinistra 3, scivola 30, sinistra 3, torna 30, destra 3, lunga destra 3, lunga subito, attenzione destra 1, in sinistra 2 50, sinistra 3, lunga e in destra 2, lunga cambia asfalto e sinistra 3, da destra 4 poi 100 poi 100 destra 4, 50 al blu sinistra 2, sporco su sterrato, addosso subito, scatta destra, sinistra 3, meno in sinistra 2, su Pave 30, all'albero destra 3, su Erba subito Pave e 30, destra 2, su Erba e in sinistra 2, scivola troppo perde, sinistra 2, Pave 50 sinistra 2, torna subito e sinistra 2, Erba e destra, sinistra 3, sterrato e in tornandone sinistro e in tornandone destro e in sinistra e in sinistra destra 3 gomma e in sinistra 3 e in destra 3, su asfalto e in sinistra 3, su pista in destra 4, sali in destra e in sinistra 3 50, sinistra 3, scivola 30, sinistra 3, torna 30, sinistra 3, torna 30 destra 3, lunga subito, molta attenzione destra 1 e in sinistra 2 50, sinistra 3 destra 2, lunga cambia asfalto sinistra per destra 4 sinistra 3 per destra 4 vai 100 destra 4 destra 4 50 al blu sporco sinistra 2 su sterrato dosso subito stacca destra, sinistra meno in sinistra 2 su pavè 30 all'albero destra 3 su erba subito pavè e 30 30 destra 2 su erba in sinistra 2 scivola troppo destra 2 su pavè 50 destra 2 torna subito sinistra 2 erba destra sinistra 3 sterrato e torna al tono sinistro e torna al tono destro e sinistra destra 3 gomma sinistra 3 scatola scatola non va quanti giri oggi? eh un altro destra 4 sali destra sinistra 3 ci significa subito ma non va scatola ogni tanto se blocca 30 sinistra 3 torna 30 destra 3 lunga subito molta attenzione destra 1 in sinistra 2 50 sinistra 3 in sinistra 2 lunga cambia asfalto sinistra 3 destra 4 vai 100 destra 4 50 sporco al blu sinistra 2 su sterrato dosso subito scatola destra sinistra 3 meno in sinistra 2 su paver la scatola 30 all'albero destra 3 su erba subito paver ignazio la scatola non va ignazio la scatola di guida si o 2 destra 2 su erba in sinistra 2 scivola troppo dai l'ultimo giro poi simu e sinistra 2 su paver 50 destra 2 torna subito in sinistra 2 su erba ci gira e vabbè tocca al simu tocca al simu l'ultimo serrato eh si l'ultimo serrato tornazione destro a scatola a chisoi vai sinistra 3 su pista destra 4 totali destra sinistra 3 50 sinistra 3 scivola 30 sinistra 3 torna 30 destra 3 lunga subito attenzione destra 1 in sinistra 2 50 sinistra 3 in destra 2 lunga cambia asfalto in sinistra 3 destra 4 100 destra 4 e desci destra 4 e desci e desci lunga te schim 20 30 Grazie